Parma e Robin Parma e Robin Parma e Robin Voleva fare come stallone lui, voleva fare Planet Hollywood, il locale dei VIP Bella cagata, sembra un dopo lavoro delle ferrovie Pipistrello lui, pipistola Ah io sono un pipistolo Sì E allora tu guardati come sei vestito invece che con me dovresti lavorare con Topo Gigio Mago Zurli Ah vergogna, tu sei un cetaceo, una balena nera sei Cetaceo? Sì E allora sai cosa ti dico? Cosa? Mi mangi un panino Eh bravo Polgo, continuo a mangiare, sì eh Una volta si librava sui cieli di Gotham City che sembrava una libellula Oggi per mandarlo a prendere una bottiglia di nocino lo buttiamo su con la catapulta Uminami, uminami Eh un vecchio dobbiamo Cosa fai? Ma un altro morto Sì bravo Ah sì buonasera, desidera? Sì Ah un macchiato, un macchiato per la donna invisibile dai E dov'è? Eh se è invisibile non è che la vedi Fatti pagare prima perché di solito questo dopo il caffè sparisce Fammi due cappuccini ma intanto Se io voglio Sì se voglio ma me li fai Su Sambucca, sambucca No e ti questo qui da quando non fa più film è diventato un alcolizzato Vai a casa, a casa Casa Sì a casa Sì Telefono casa No, vai a casa a telefonare E guasto Sambucca No Telefono, sambucca, casa Basta Gli trema tutta la mano Sì ma è l'alcol Tutto è rovinato È rovinato Quando era giovane faceva un mino sparafulma Mi ricordo Sì sì Grazie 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 a tutti.